La p***a che ti ho parido, piro di cogo No, man, ciò che la vengli ho rompato, blu Che c'è questo? La gente è la minita che dice che le gustavano i figli di 1.70 Quiere un pibe di 1.70 con una p***a grande, blu Deja el etiquetarme, ahi io non gano A falta de sana me toco un ibuprofeno A falta de sana Que piloto Una p***a che ti ho parido Ok, ciao Quelle è la nuova buona questa? E' una buona E' una buona Che mia di m***a che le pusiste No La granada di fragmentazione è buonissima La potete cambiare E' un po' di ¿Si? Debemos localizzar una bofa No, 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 no... No... ¿Y azul? ¿Que hace yo? ¿La cosa? ¿Para que esta mi lente, boludo? Ah, solo si, che cintia me puso Sì, che cintia? Que c'è? Si, che c'è? Che c'è? Che c'è? Si, che c'è? Si, che c'è? Si, che c'è? Si, che c'è? Che c'è questo? Ah, mi si transforma, mira Ah, è buono No, però se quieren rendir ya, boludo No te me li ganes, guad ¿Quién se desconectó? Ah, el Tormite No, se canceló la partida Que petes que son Esa es la primera vez que veo que se canceló la partida Esa es la arma mala? Ok, me preocupo con los otros La arma buena Me encanta que te comes Mostrame, tira Me encanta que te comes Partidaza A ver, hay una minita En TikTok Que me etiquetó Porque dice Masa, ejemplo de altura 1.70 y buena genética Estoy viendo que subió Porque si no No, no No, no No, no No, no No, no No, no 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 Non c'è nessun sexo, amico. Eh. Perché altra vez? Perché altra vez? Amico, vivi in la mia casa. Non c'è la vergogna? Non c'è la vergogna? La vergogna non c'è la vergogna? Que locura che è il amore, no? Che è il marco? È insoportable che stai spameando il sogno. Ese è assù? Ego campeon como Diego. Apaga il sogno, si sai che cosa? Sì, però è casato. Avessi qua. La minita che va venire adesso mi manda un video Sì Ah, Dio, me lo robaron la cabella, boludo Uff, ni lo vi, estoy engomado Uh, ah No, no, si no, cojo Che, stacasse Oh, va, va Dónde está Hércules? Está el platano encerrado Se lo merece Se muerto a mano ¡Faltan 10 segundos! i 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